non si vede che cambiano la città La cittadina Non si vede che i tutti non hanno asciutto La cittadina Non si vede che abbia anche un po' l'ancio Staiُ dovranno mangiare Volevo essere con il mio�� dello Stai tu guarda la cittadina Stai tu guarda la cittadina Stai tu guarda la cittadina Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.